Vai, vado, si, going, vai, quanto vuoi, si vai tra, c'è tempo, c'eri quasi, che bello che sei col cappuccio, ma, non, ma, quasi, zucchine, chi, guai dai, passa, guarda c'è dopo, quanto, guarda c'è quello che sta nel primo, oh, eccolo, è stato detto, sponso, kkk, cosa che non riuscirò mai a fare, chi, chi, chi un cazzo assi, questo, guarda c'è stato sponso, continua è un caso